Senhoras e senhores, boa noite. É com imensa satisfação que abrimos o 4º Seminário Estadual de Estudos Territoriais, 4º SEET, e 2º Seminário Nacional sobre Múltiplas Territorialidades. Em nome do presidente do evento, professor Dr. Marcos Aurélio Sacquet, e comissão organizadora, agradecemos aos participantes, acadêmicos, docentes, pesquisadores da sociedade pelo envolvimento para que essa realização se concretizasse de forma plena. Aos palestrantes, a Fundação Araucária, órgão financiador, a Secretaria de Estado da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior do Paraná, aos funcionários da Universidade Estadual do Oeste do Paraná, campus de Francisco Beltrão, especificamente aos setores financeiro, compras, transportes e a direção do campus. A realização da 4ª edição do Seminário Estadual de Estudos Territoriais, promovida pelo Grupo de Estudos Territoriais GETER, é resultante dos eventos antecessores desde o ano de 2003, com uma periodicidade bienal. Convidamos a todos para participarem da programação do evento. Hoje, no dia 27, nós estamos fazendo a abertura com a conferência Uma Concepção do Território, Territorialidade e Paisagem, com o professor Dr. Claude Rafestin, da Universidade de Genebra. Como debatedor, o professor Dr. Marcos Aurélio Sacquet. Boa noite a todos e todas. Para nós é uma grande satisfação organizar e concretizar esse evento, o 4º Seminário Estadual de Estudos Territoriais, juntamente com o 2º Seminário Nacional sobre Múltiplas Territorialidades. Eu vou depois comentar um pouquinho sobre esse processo e apresentar também o professor Rafestin, mas antes de falar um pouquinho sobre ele, eu quero convidá-lo, professor Rafestin, para vir cá comigo. Professor, eu te invito a alçar-se um minuto com me. Come ti ho detto, alcuni giorni fa, come eu falei para ele alguns dias atrás, em Brasília, nel giorno 29 maggio, si commemora, facciamo il giorno del geógrafo. Como todos sabem, dia 29 comemoramos o Dia do Geógrafo no Brasil. Então, nós do GETER, da UniOeste, juntamente com os nossos parceiros, que eu já vou comentar, decidimos fazer uma pequena homenagem para ele. E ao homenageá-lo, nós queremos homenagear então todos os geógrafos, tanto bacharéis como licenciados. Ho detto che abbiamo deciso di fare un piccolo omaggio per te, un omaggio semplice, in nome di tutti gli altri geografi, così abbiamo fatto un piccolo ricordo per te. Ti entrego adesso. Ao professor Claude Rafestin, nosso apreço e reconhecimento pela contribuição à ciência geográfica e à sociedade. GETER, UniOeste, Francisco Beltrão, 27 di maio di 2009. Così, di forma semplice, ti ringraziamo per tutta la tua ricerca, tutte le lezioni che hai fatto per noi brasiliani, anche evidentemente per tante altre persone della Svizzera, Spagna, Italia, Francia e così via. Grazie mille per tutto. Bom, pessoal, ainda quero, antes de passar a palavra para ele, registrar a parceria que nós fizemos com 3 grupos de estudos, como o professor Mauro já comentou, um grupo de estudos coordenado pelo professor Álvaro, da URGS, outro coordenado pelo professor Benhur, da UFAM, e outro coordenado pela professora Cláudia, da UBRA. Essa parceria é inédita e muito importante para nós, né, uma novidade. Também quero fazer o registro da nossa felicidade de estar recebendo os demais palestrantes, como o professor Rogério, o professor Eliseu, o professor Álvaro, o professor Nécio Turra, que está substituindo a professora Cláudia, que não pôde vir por motivos de saúde, a professora Salete, e
também o professor Benhur, que chegará amanhã. Né? Outro registro importante é que nós tivemos um número muito grande de pessoas inscritas, isso nos deixa muito feliz. Temos, pelos cálculos que fizemos, temos pessoas de 19 estados brasileiros inscritos. Né? É muito bom encontrar aqui colegas e amigos que vieram para participar do nosso evento. Também quero agradecer de maneira bem calorosa aos colegas e estudantes do nosso grupo de estudos, porque eles foram fundamentais para que pudéssemos organizar esse evento. Né? Também quero agradecer a todos vocês, evidentemente, pessoas que vieram de diferentes lugares do Brasil, como eu comentei, viajaram várias horas, né, para participar conosco desse evento. Né? Enfim, vocês sabem que chegar em Luiz Beltrão não é tão simples. Né? Bom, com relação ao professor Rafestan, é uma satisfação muito grande, porque é a primeira vez que nós temos a oportunidade no Brasil para poder conversar com ele, dialogar, quem sabe, com ele. Né? É a primeira vez que ele vem para participar de um evento no Brasil. Né? Aliás, o professor Rafestan, que eu conheci em 2006, em Turim, durante o pós-doutoramento. Né? Estou palhando um pó de nosso contato a Torino e que resulta em questa situazione, com esta conferência, em sua permanência com nós, com esse Diet Journey. O professor Rafestan, que nasceu em Paris, em 1936, né? Teve toda a sua formação básica na Suíça, mais especificamente em Genebra. Ele fez graduação em Geografia, doutorado em Economia e também doutorado em História, sempre na Suíça. Tem trabalhado temas como, acho que todos conhecem, como a História e a Epistemologia da Geografia, Geografia Econômica, Geografia Política, Geografia das Fronteiras e Ecologia Humana. Hoje à tarde eu tentei fazer uma soma das principais publicações dele para falar para vocês, e verifiquei que por exemplo, entre 1968 e 1979, ele teve 65 publicações entre livros, capítulos de livros e periódicos. Em 1980 tem uma obra muito importante publicada, que é muito importante para nós, que é Por uma Geografia do Poder. Entre 1981 e 90 foram 115 trabalhos publicados, entre 91 e 2005, mais 92, enfim, eu fiz uma soma rápida hoje à tarde e cheguei a quase, ou seja, ele tem quase 300 publicações, né, entre os livros, capítulos de livros e artigos publicados em periódico. Né. E um outro dado interessante é que ele foi professor de escola média entre 58 e 68 e começou a ensinar, a trabalhar na Universidade de Genebra em 1969. Estou falando um pouco de sua produção intelectual, capisci bene? Destaquei aqui só para registrar, acho que é importante, algumas obras basilares, como Por uma Geografia do Poder, Por uma Geografia del Potere, publicado em 80 originalmente. Geografia das Fronteiras, um livro muito importante, que não foi traduzido para a língua portuguesa, em 1974, escrito com o professor Paul Guichonnet, que é um geógrafo francês. Um outro livro muito importante também para nós, Trabalho, Espaço e Poder, escrito com a Mercedes Bresso, economista do ambiente, publicado em 79. Geopolítica e História, também, de 95. E o último livro dele, publicado na Itália, pela editora Alinea de Firenze, que se chama Dalla Nostalgia del Território ao Desiderio di Paesaggio. Bom, mas enfim, acho que todos nós queremos escutar o professor Rafestan. Passo a palavra para ele então. Professor, adesso, finalmente, la parola è sua. Prima di tutto vorrei ringraziare Marcos Sachet e l'Università di Francisco Beltrão per il suo invito e per l'accoglienza che mi avete fatto. Devo dire che la mia umiltà sta soffrendo un po' di questo troppo grande omaggio per me. Veramente è un grande piacere per me di fare
una conferenza davanti al pubblico, ai studenti e ai colleghi dell'Università di Francisco Beltrão e delle altre università di tutto il Brasile che hanno potuto venire. Vi ringrazio ancora molto e sono molto sensibile al vostro omaggio fantastico. Ho scelto di parlarvi questa sera di un approccio al territorio, alla territorialità e al paesaggio, che sono dei concetti che ho molto lavorato tra 1976 e 1986, durante 10 anni. Ho tentato di sviluppare una riflessione per sviluppare concetti che derivano l'uno dall'altro, perché uno dei problemi della geografia è di avere dei concetti troppo separati l'uni dagli altri. Ho cominciato sul territorio e sulla territorialità, ho cominciato la mia riflessione in Canada, dove ho insegnato a Quebec, all'Università Laval, e ho preparato insomma questo lavoro per una geografia del potere in Quebec durante i semestri del 1976, 78 e 80 e pubblicato in 80. Mi sembrava, quando ho cominciato, molto utile di distinguere lo spazio del territorio, perché lo spazio è la parte data del territorio, la parte offerta. E se prendo un esempio con il vostro paese, possiamo dire così: quando i portoghesi sono arrivati in Brasile, hanno trovato davanti a loro un territorio che era sistemato dagli primi abitanti, ma questo territorio per loro non era delimitato, demarcato, sistemato, insomma, dal loro punto di vista. E per questa ragione l'hanno considerato come uno spazio dato, offerto, che naturalmente poteva essere trasformato, a torto o a ragione, un'altra cosa. Questa differenza tra il dato o offerto all'azione e il creato o prodotto dall'azione deve essere messo in evidenza non soltanto nella geografia politica, ma anche particolarmente nella geografia in generale, perché i concetti sono molto importanti per fare una descrizione soddisfacente. Non si deve prendere nel linguaggio quotidiano le espressioni, le parole territorio e spazio come sinonimi. Non sono sinonimi, sono derivate l'uno dall'altro. Poi, dopo, ho tentato di sviluppare il concetto di territorialità che ho preso a prestito dall'etologia animale. E questa territorialità ha una definizione particolare per me. Significa che
e sono tutte le relazioni che gli uomini hanno intrattenute con l'esteriorità, l'ambiente fisico, l'ambiente generale, e con l'alterità, cioè l'ambiente sociale. E per trattare questa territorialità ho molto lavorato con un autore che forse conoscete, non lo so, che si chiama Moscovici, Serge Moscovici, che ha immaginato nel suo libro sulla storia umana della natura, che ha immaginato i stati di natura. Attenzione, i stati di natura sono i stati di natura con le relazioni dell'uomo, non stati di natura con la natura in sé e per sé. E questi stati di natura per lui erano tre: lo stato organico, lo stato meccanico e lo stato cibernetico o sintetico. È evidente che l'uomo, per avere delle relazioni con l'ambiente, usa due tipi di strumenti: gli organi endosomatici, un organo endosomatici è la mano, il braccio, piedi, eccetera, il cervello. Poi usa gli strumenti esosomatici. Gli strumenti esosomatici sono questo orologio, i miei occhiali, tutte le cose che non appartengono al corpo umano. E naturalmente l'espressione stato di natura significa un rapporto particolare tra l'uso sociale che facciamo dei nostri organi endosomatici e l'uso e la creazione che facciamo degli organi esosomatici. E naturalmente da queste cose dipende una territorialità. Che cos'è la territorialità? La territorialità si può definire come l'insieme delle relazioni che gli uomini e naturalmente le società intrattengono con, come l'ho detto prima, con l'esteriorità e l'alterità, con l'aiuto di mediatori. I mediatori sono gli organi endosomatici e esosomatici. Relazione per che cosa? Per soddisfare i loro bisogni, ma anche per ottenere la più grande autonomia possibile. La più grande autonomia possibile tenendo conto naturalmente delle risorse del sistema. E allora l'autonomia, che cos'è l'autonomia in questo caso? L'autonomia è la possibilità di scegliere le relazioni che abbiamo con l'esteriorità da una parte e con l'alterità dall'altra parte. Voglio dire che in questo momento ho una relazione con voi che per me siete l'esteriorità, l'alterità e nello stesso momento l'esteriorità, con
uno strumento particolare che è l'italiano, che non è il migliore, perché il migliore sarebbe il portoghese per voi, ma devo passare attraverso questo strumento qui con le indicazioni. Questa definizione della territorialità è una definizione che è insufficiente oggi per una ragione, perché i mediatori esistono sempre, ma c'è un mediatore troppo importante nell'intervento della territorialità, e questo mediatore troppo importante è la moneta che condiziona l'uso degli altri mediatori. Poi c'è naturalmente i mediatori materiali, ma ci sono ancora i mediatori immateriali. E in questo caso vorrei prendere un caso particolare, che è il caso del rapporto dei contadini cinesi con la terra e il rapporto dei poeti cinesi con la terra. Naturalmente per i poeti, per i letterati cinesi, la terra era il simbolo di un ordine sociale, era anche il luogo per loro perfetto, perché erano in contatto con la lingua, con la terra. La cosa era molto differente per i contadini cinesi, perché i contadini cinesi, loro soffrivano sulla terra, lavoravano la terra e avevano problemi per vivere sulla terra. E allora il letterato cinese aveva una relazione immateriale, ma il poeta cinese aveva una relazione immateriale. È chiaro che dobbiamo fare intervenire in questo caso due tipi di lavoro. Il lavoro, e prendo due espressioni, due parole tedesche perché sono più chiaro. Il lavoro manuale si dice in tedesco lavoro della mano è il lavoro manuale. Il lavoro intellettuale si dice lavoro dello spirito. E queste due espressioni indicano benissimo le posizioni molto differenti che possiamo avere di fronte alle cose. Quello che si è molto occupato di questa cosa è un autore tedesco che si chiama Belting, che ha benissimo mostrato questa differenza. Ultimo concetto che ho usato è il concetto di paesaggio. Allora, naturalmente l'ho trovato tutto fatto il concetto di paesaggio, ma l'ho un po' trasformato nel mio lavoro. Avevo fatto 30 anni fa una critica del paesaggio, del concetto di paesaggio, come era utilizzato nella geografia francese. Il paesaggio è un concetto che svela tanto quanto nasconde. È un concetto molto pericoloso, perché ancora una volta per la geografia
francese il paesaggio rappresenta due cose, rappresenta la realtà e rappresenta l'immagine di questa realtà, e si deve fare una differenza totale. La realtà materiale, che è il territorio, è una cosa, e il paesaggio come immagine è un'altra cosa. Se non facciamo la differenza, allora siamo in una situazione difficile, perché il paesaggio può essere definito come un'immagine della realtà materiale, cioè come un geogramma, e la realtà materiale è la geostruttura. Allora, prendo di nuovo un esempio con il Brasile. La terra materiale del Brasile è una geostruttura. Esiste la geografia del Brasile come geostruttura, ma ognuno di voi può fare articolo indefinito, una geografia del Brasile che è totalmente differente di un'altra geografia del Brasile. È un'immagine. Noi geografi che facciamo? Facciamo delle immagini. Facciamo delle immagini e lavoriamo con delle immagini su una realtà materiale. Si deve sapere che la realtà materiale è idiota. Attenzione, non voglio dire che la realtà materiale è imbecille, prendo solo la parola greca. Idiota significa in greco singolare, unico. Siamo tutti unici, perché siamo tutti idioti, perché siamo tutti unici, ciascuno di noi è unico, assolutamente unico. E quando poco fa avete fatto delle fotografie, una fotografia di noi è un momento della nostra storia, è un momento della nostra storia, ma non è noi siamo la realtà materiale, e possiamo fare 100 fotografie e saranno tutte differenti. È per questa ragione che dobbiamo distinguere perfettamente la materialità dell'idealità o immagine. Perché? Per una ragione scientifica. L'immagine raccontata, disegnata, dipinta, che cos'è? È uno strumento di scoperta del nascosto nella realtà, ma anche e soprattutto una scoperta di se stesso in un ambiente sociale, attraverso l'eliminazione, la messa in evidenza di elementi particolari. Possiamo rappresentare un luogo secondo una maniera romantica, o secondo una maniera classica, o secondo una maniera barocca. La partenza è sempre una realtà materiale, ma le immagini sono totalmente differenti e abbiamo bisogno di tutte queste immagini per scoprire qualcosa di particolare nella realtà materiale. E allora, che cos'è la realtà geografica in questo caso? La realtà geografica è un pretesto alla produzione di immagini suscettibili di insegnare una doppia cosa nello stesso momento sul luogo e sullo sguardo mediatizzato
dell'attore che fa la rappresentazione. Si può prendere un esempio nella pittura, penso forse quelli che hanno una piccola idea della cultura tedesca conoscono un pittore romantico tedesco che si chiama Caspar David Friedrich. È un personaggio molto interessante perché fa dei paesaggi di montagna molto sublime esiste in portoghese, fa dei paesaggi sublime, con sovente un solo personaggio, ma si vede il personaggio da dietro, non si vede mai il viso del personaggio. Questa è fa scoprire delle cose sulla realtà materiale totalmente differente di altri pittori. Si può prendere naturalmente esempio in letteratura, anche in musica, ma non sono un grande musicista, allora forse qualcuno dopo può darmi un esempio. In ogni caso, qualsiasi forma di rappresentazione è uno strumento per fratturare il reale. L'immagine, sarebbe meglio parlare di immagini al plurale, è sempre necessario per appropriarsi il reale. Qui faccio un piccolo esempio. Se non avevo a disposizione le parole per esprimere le cose materiali, non ci sarebbe niente. Ho bisogno delle immagini come ho bisogno dei concetti, come ho bisogno delle parole della lingua. L'immagine è la parola della realtà materiale. Senza l'immagine non posso conoscere la realtà materiale. Naturalmente sembra curioso perché voi potete dire la realtà materiale è questa e questa. Sì, ma non è la stessa per voi, per me, eccetera, perché ci sono diversi strumenti che sono usati. Stessa cosa per il paesaggio. Allora, in sintesi, il territorio è il frutto di un processo di produzione alla scala 1 su 1, diacronico e in continua evoluzione. Al contrario, il paesaggio è il risultato di una produzione mentale che ha origine da uno sguardo umano, a sua volta mediatizzato da linguaggi differenti, linguaggio naturale, la lingua, linguaggio pittorico, linguaggio logico-formale, matematico, eccetera. E questo paesaggio, questa immagine del territorio a scala 1 su 1 e a una scala 1 su n essendo più grande di 1. Attenzione, c'è questo problema di scala che è molto importante per noi geografi. Tra i molti che hanno affrontato questa questione, credo che è necessario di citare Tomás Maldonado, che ha parlato di queste cose più di 20 anni fa, credo che di origine argentino. E
questo autore all'inizio degli anni 80 ha usato i concetti di immagini e di realtà materiale, ma a questo momento non ha avuto successo, nessuno ha seguito le sue idee e stiamo riscoprendo le sue idee. Non sono delle idee che ho inventate così, ma che ho trovato, che ho preso attraverso il mondo. E le immagini o rappresentazioni costituiscono dei modi per osservare, descrivere la realtà materiale. Allora, abbiamo due tipi di meccanismi, e possiamo riprendere un modello. Sarà più facile così con questo meccanismo di produzione territoriale. C'è prima di tutto naturalmente un attore che è individuale o collettivo, a disposizione di questo attore c'è il lavoro, travaglio per voi, il lavoro che è sempre composto di due cose importanti, l'energia e l'informazione. Che cos'è l'informazione in questo caso? L'informazione sono gli elementi di conoscenza che permettono di usare in una maniera soddisfacente l'energia. Per fare questa tavola ho bisogno di energia, di materia naturalmente, e di informazione per farla. Poi ci sono i mediatori materiali e mediatori immateriali. Mediatori materiali sono tutte le tecniche, mediatori immateriali sono tutte le conoscenze, eccetera. Poi abbiamo bisogno per fare la cosa di un programma e in organico, l'esteriorità di cui ho parlato prima, e poi l'ambiente sociale, economia, politica, cultura, eccetera, e SN più SO fanno l'ambiente generale. T è il risultato e la territorio prodotto, e TA è la territorialità di cui ho parlato prima. Allora, possiamo mostrare sì. Se facciamo la combinazione di questi elementi, troviamo l'attore, il lavoro, i mediatori e il programma, la relazione, poi relazione con ambiente generale, ambiente naturale e ambiente sociale, uguale un territorio con una territorialità. E abbiamo tre elementi molto importanti, questo sistema, un sistema antropologico, un sistema organico-sociale e un risultato prodotto che è il territorio, un sistema di relazioni. Naturalmente, come ho detto, c'è l'antropologica, l'ecologica, la biologica, la logica culturale cristallizzata. Dovete ricordarvi di una cosa semplice, è che questo primo sistema può essere ripreso, immaginate, può ritornare indietro. Immaginiamo che
questa cosa è il Brasile prima dei portoghesi, sì? Questa è la ripresa del primo sistema del Brasile con i primi abitanti, e qui primo sono i portoghesi, siete voi, i vostri antenati, e avete trasformato il Brasile, avete un altro territorio, T primo, e T ha una territorialità prima. Significa che il territorio e la territorialità dei primi abitanti è ripresa per fare un altro territorio e un'altra territorialità, che è il processo di territorializzazione, deterritorializzazione e riterritorializzazione. Non lo dico in portoghese perché sarebbe ancora peggio. Allora, questo è il processo di produzione materiale del territorio, processo materiale, e naturalmente si può continuare con altri attori seconda, eccetera, eccetera. Ma c'è un altro sistema di produzione che è la produzione dell'immagine di questo territorio. Si può riprendere questa cosa, continuate, si può riprendere questa cosa per fare una rappresentazione del territorio che sarà un'immagine. Ci sono due tipi di produzione, una produzione materiale e una produzione immateriale. E allora, credo che possiamo passare al sistema finale. Il sistema finale è questo. Questo è lo schema che permette di riassumere, di sintetizzare le cose che ho dato. Qui attores e osservadores, mi scusi per l'accento, sistema di intenzioni, programma, lavoro, energia, informazione, due tipi di lavoro, e qui i mediatori, ecosistema, produzione del territorio e della territorialità. E allora attenzione, perché qui sopra è la produzione materiale, qui è la produzione delle immagini o produzione del paesaggio. E allora perché queste linee? Questa linea, una, è la linea del tempo astronomico per la trasformazione del territorio. E perché questa curva è per esprimere il tempo sociale, la stessa cosa per il paesaggio. Conclusione. Si può dire che i due processi di produzione usano delle cose quasi simili, ma la differenza essenziale è che qui abbiamo una scala 1 su 1 e qui abbiamo una scala 1 su n più grande di 1. Non dimenticare che queste immagini non sono nello stesso tempo della produzione territoriale reale.
La produzione territoriale reale combina diversi stati di natura che non è possibile per il paesaggio. Il paesaggio si fa colpo dopo colpo. Vi ringrazio tutti della vostra attenzione. As razões, várias interpretações que tocam a vida humana, que indagam as suas verdades, as forças que forjam as suas formações, divisões, obras, trabalhos, inventos que traçam os seus destinos, lutas e intentos. São tantas indagações e buscas de alternativas que expliquem as nossas produções e façam um novo porvir. É grande a nossa tarefa de compreender as forças complexas, ou mesmo as mais banais, incrustadas no espaço humano, em suas tramas territoriais, incrustadas no espaço humano, em suas tramas territoriais. Indagações e buscas de alternativas que expliquem as nossas produções e façam um novo porvir. Mas é grande a nossa tarefa de compreender as forças complexas, ou mesmo as mais banais, incrustadas no espaço humano, em suas tramas territoriais, incrustadas no espaço humano, em suas tramas territoriais.